Ma cosa vuole il geloso? Le corna! Guai se non gliele danno! Mi sono convinto dei nostri errori, non mi avete convinto delle vostre ragioni. L'amore per i coraggiosi, tutto il resto è coppia. L'amore senza memoria... Ma no, tu devi dire un'altra cosa! Nell'amore non c'è mai colpa. Ma tu mi potresti dire, ma preferisci bersaglio da lei? No, ci hanno rotto le palle, lasciali fare. Caro Mauro, grazie! Bella! Il colpo di tamburo! Ci stava perfetto!